Vi immaginate se Zeus si sposasse con Scorpioncina? In questo brano io ho immaginato questa scena dell'orrore. Nel brano il matrimonio di Zeus e Scorpioncina, in collaborazione con Carmen Consoli. Buon ascolto. Tu perché mi hai chiamato a me per il brano? Beh Carmen, perché tu hai quella fantasia e quell'ironia saccente per distruggere un mito d'exatto della mia città, Catania. Ah, va bene, grazie. Adorava sguardo terreno, e quando su bagno si mise gli occhiali da sole, tutti preando e tutte le macchie bambine cercavano di dissuaderlo, ma Scorpioncina dopo che il marito era stato costretto alla reclusione disse: va bene mio Zeus, vediamoci un poco, Catania, io vengo nel tuo quartiere, quanti maiali e cani e ragni in giro ci sono, ad accarizzo, pochi preamboli, luto io dice, ti mostro la sede e nacque un bambino che brucia l'umaca. Ricordo il giorno del mio matrimonio, quanta la gente c'era anche a Pandora, chissà che per sposarsi le gente lavora ogni giorno, l'una che fresca. Questo matrimonio non sa da fare. L'idillio sembrava perfetto quel giorno, tu ridi ora sempre pure dai tutti, ma quanto raro commise un errore, una gran negligenza in quella data, fece uno squillo alla berda del sud, io disse lo sai, mi sono sposata con Scorpio. Ricordo il giorno del mio matrimonio, la butta bianca luna che stampate, c'era per rustica lì con la cavia che faceva la testamenti. Sì, il matrimonio tra Pandellare e Scorpioncina, una scena che nemmeno nei peggiori film di Dario Argento. Incredibile ma vero.